E' cominciata Ascoli-Palermo dai ragazzi! Palla e mezzo di testa Marconi! Non c'è l'ancini che ti marca eh? L'ho visto lo striscione, buone olive scolane ma ho sfincio nel mezzo Le panelle, tutto ragazzi, ho pane cameusa Cosa dà le olive all'ascolane ragazzi? Buone però Formazione ragazzi, Pigliacelli in porta, difesa 3 con Marconi, Matteo e Nelciaro Centrocampo a 5, composto da Valente a destra Sala a sinistra, Saric, Segre e Damiani davanti di Mariano e Brunori Noi siamo alla settima partita da imbattuti Speriamo di continuare così, non sarebbe male, non sarebbe male eh Attenzione! Checco! Di Mariano in mezzo, no Matteo! Peccato! Va bene, va bene, va bene, bravi! Lancio di Marconi fantastico, lo stop è perfetto, palla e mezzo, peccato! Oh, io canterò, oltre al novantesimo È una vita che ti seguo Dai ragazzi, fate gol! Nel Delciaro è inguardabile per... cosa ha fatto adesso Nel Delciaro? Ragazzi ma possiamo criticare dopo 13 minuti? Assenti di qua, assenti di là, ma ragazzi è appena cominciato Cioè invece di criticare basta, proviamo a supportare, cioè allo stadio, uno che vede la partita allo stadio È lì che incita! Via, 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 via! Andiamo, vai Damiani! Verticalizza! Lancio per Matteo, che palla! Matteo! Porco! Matteo! Che lancio di Damiani! Matteo Brunori! 1-0 Critichiamolo! L'ha presa malissimo, ma la palla è entrata! 1-0 Matteo, Luigi, Brunori Ragazzi ha calciato malissimo Il lancio di Damiani è bellissimo Non è fuorigioco L'ho detto verticalizza Lo stop e poi col mancio L'ha presa male, ma è questo il calcio che voglio! 1-0 Critichiamoli! Ah! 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 1-0 Vamonos! Ragazzi, Damiani è un altro dei troppi criticati per i miei gusti La critica è troppo facile nel calcio E siamo avanti! Continuiamo così, stiamo attenti che la partita è lunga ad Ascoli Controllo di destro e tiro di sinistro L'attaccante che nessuno voleva inserire C Perché era meglio Cianci Ma ragazzi, nel calcio, se tiravi bene, magari non prendevi la porta Il calcio è questo Nicolino! Nicolino! Attenzione, Andrea 2012 mi scrive in chat Fai schifo Chiudo la live E adesso rispondo e sto scherzando Forza Palermo Non so se era meglio lasciare il primo commento O scrivere anche questo Bravo Saric! Vai Nicolino! Attacchiamo! Vai Nico! Nico! Nicolino! Fa tutto da solo! Miracoli leali sulla conclusione di Valente Ma Nicolino! Ma siete sicuri che ci serve un esterno destro come sostituto? Siete sicuri che Nicolino non se lo meriti questo posto? E poi se c'è bisogno gioca di Mariano sulla destra Non è mai fallo! Andiamo? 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 Checco! Palla fuori Pigliacelli! Tanta roba! Palla dentro Pigliacelli! Ma facciamo una statua Mirco Pigliacelli ragazzi! Ciciretti centrale Pigliacelli tranquillo E poi Marconi in copertura Palla dentro Di testa! Ancora Marconi! Ivan per favore! Finite il primo tempo! Dai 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 Comincia la ripresa Dai ragazzi Dai! Damiani ancora! Ragazzi scusate ma La prestazione di Damiani per adesso? E ovunque ragazzi E ovunque Bravo Matteo Vai Nico! Vai dentro! Checco di testa! Porco! Punizione Ascoli Palla dentro Via sta cazzo di palla Siamo un po' troppo statici eh Bravo Nedelciaro Che ansia Che ansia Che ansia E dai Palermo Faccio un gol E dai Palermo Faccio un gol E dai Palermo Dai Palermo Dai Palermo Faccio un gol E dai Palermo Faccio un gol Palla dentro Di Nicolino Segre di testa Ancora le ali Dai Ivan Marconi al volo Del solito Ormai si può dire Madonna Ivan Quanto ci hai preso gusto Bravo Damiani Mamma mia Che prestazione di Damiani Comunque Assurdo Assurdo ragazzi Aia Cambia l'attacco Lascoli Dentro forte Dionisi Si esce Gondo E anche quest'oggi Gondo Non ha segnato Madonna raga Non pronunciate lancini Mentre giochiamo Palla dentro 1-1 Pareggia forte Vaffanculo Ci ha messo 70 secondi A segnare Check bar Confermato 1-1 Succa forte Fuori di Mariano Dentro Tutino Valente sta in campo Vai Gennariello Sei tutti noi Bravo Damiani Dai Tutino Vai Nico Sul secondo c'è pure segre Palla e mezzo Matteo Ehi Ehi Calcio di rigore E lo ammonisci gentilmente Simic eh Potresti ammonirlo Simic no Calcio di rigore Lo ha steso da dietro Senza toccare la palla Dai Matteo Dai San Matteo Fa il culo Le ali di merda Brutto rigore ragazzi Brutto rigore Brutto rigore di Matteo Testa bassa Entrano Jeremy Bro E ce l'esordio per Valerio Verre Dai Calcio di rigore Non ho parole Non ho parole Non ho parole Rigore Ma è lui che gli ha pesato il piede Non è rigore Raga non è rigore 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 Se mi dai sto rigore Ve lo giuro Non è rigore Raga non è rigore Dionisi ma va a fanculo Dionisi Torna frosinone Coglione Felicio Che è? Che aspetta Ci pensa Ci pensa Ah non è rigore Ah non è rigore Ma va Ma va 15 minuti Dai Crediamoci Vai Gennariello Vai Gennariello Alla e mezzo Matteo L'appoggia Ehi Verre tira Porca puttana Tira Che sofferenza Ma raga ma Il contatto di prima su Tutino Bah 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 non lo so eh Andiamo Andiamo Matteo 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 Silenzio Bruno Questo è brutto Cazzo Matteo Luigi Brunori Silenzio Bruno Mangiate i villi La lì va allo scolana Mangiate i villi L'hanno per forza Deviata Se non l'hanno deviata È Gesù Cristo Brunore Sì un po' l'hanno deviata Dove è entrata Quella cazzo di palla Silenzio Bruno Va bene così Continua ad essere decisivo Ma va Matteo Limonami tutto Soleri E Oriuela Tra poco in campo Va pigliala Leale Va pigliala E' uscito Dionisi Ragazzi Bravo pigliacelli Cinque di recupero Appena cominciato Olè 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 Rosa Raga saremo in 40 E si sentiamo solo noi Tutino Tutino Gennariello Gennariello Ma vaffanculo le ali Porca troia Bravo Ivan Fallo per noi Godo È finita Ottavo Risultato Utile Consecutivo Stigliola Rue Oliva Scolane Uno Godiamo Boom Boom